Buongiorno, mi rivolgo oggi a tutte quelle persone a cui capita a volte di avere uno scroscio mandibolare mentre stanno mangiando o mentre parlano. A tutti quelli che si svegliano la mattina con la sensazione di avere la muscolatura delle guance, del viso affaticata o i denti molto stressati come se avessero masticato tutta la notte. A tutti quelli che si accorgono di avere il bordo incisale dei propri denti un pochino consumati e abrasi. Probabilmente in questo caso ci troviamo di fronte a un quadro di bruxismo, che è una condizione particolare in cui si effettuano dei movimenti involontari dei denti e della bocca durante il sonno. Vi consiglio in questo caso di non affrettarvi a fare delle procedure domiciliari e in autonomia, ma di rivolgervi al vostro dentista che potrà in maniera precisa fare una diagnosi e una terapia del caso.